Ed ora uno dei temi principali della colonna sonora del celebre film Fumo di Londra interpretato dal grande Alberto Sordi coattore del brano con il maestro Piero Piccioni. La versione italiana di You Never Told Me si intitola Breve Amore accompagnato dal coro femminile canta Ezio Carmini. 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 Grazie a tutti. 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 Bye-bye.